ragazze, oggi ho preparato per voi questo. Ciao ragazze, oggi ho preparato per voi questo make-up che è uno smokey eye sul marrone, verde e panna dorato. È un look ideale per le serate spiaggia, per un aperitivo oppure per una serata in discoteca con gli amici, con il fidanzato, eccetera, eccetera, eccetera. È un make-up molto versatile sia per quanto riguarda appunto l'utilizzo, sia per i colori che potete utilizzare. Io in questo caso ho utilizzato il marrone, il nero per intensificare. Per scurire il marrone, il verde e il panna, ma per esigenza di un vestito, per esigenza di occasione, se avete una cerimonia, potete cambiare i colori appunto a seconda di come vi servono. Prima di passare al tutorial vero e proprio, vorrei finalmente presentarmi a voi, cosa che non ho mai fatto finora e sono all'11° tutorial. Avete capito che mi chiamo Veronica, sono marchigiana, ho quasi 24 anni e la mia più grande passione appunto è il make-up. Non ho mai seguito corsi di trucco, non ho mai frequentato nessuna scuola di nessun tipo di trucco. Questa appunto è una passione che mi porto dietro da qualche anno e solamente negli ultimi mesi l'ho approfondita veramente studiando su alcuni libri, su alcuni testi che mi sono stati consigliati da altre ragazze e seguendo tutorial sul tubo ed eccomi qua, mi sono messa anch'io a fare tutorial. Sto studiando, sono al quinto anno di ingegneria e dell'architettura e spero un giorno di diventare make-up artist. E niente, credo basti per presentarmi. Poi nel corso dei video vi racconterò altro di me. E ancora un'altra cosa prima di iniziare con il tutorial, vorrei rispondere alle domande che più frequentemente mi fate. La prima è: quale corso hai seguito? Vedi, prima nessuno. La seconda è: i tuoi smalti sono belli, potresti fare una review? Sì, lunedì insieme ad un'altra mia amica vi farò vedere tutti gli smalti che utilizzo, vi assicuro che ne sono veramente pochi, mi sembra che ne sono 3 o 4, perché poi io compro gli smalti trasparenti, colori trasparenti e mi piace mixarli. Quello che ho su adesso sono due smalti Debby. Sì, un fucsia e un arancione sorbetto, e ne ho messo prima uno poi l'altro e ho ottenuto questo colore che è un rosso fluo e lo adoro, veramente lo adoro, mi piace tantissimo, porto solamente questo, è tutta l'estate che porto questo, il mio ragazzo si è stufato, però vabbè, a me piace tanto. La terza cosa è che ho in programma di fare alcuni video in collaborazione con, il primo appunto è quello sulla nail art, perché ci sarà come una ragazza che mi ha svelato un segreto fantastico per quanto riguarda appunto i disegnini sulle unghie, utilizzando una cosa che appena me l'ha detta ho detto no, non può essere. Invece vi assicuro che si ottengono dei risultati fantastici. Quindi lunedì vi sveleremo il tutto. E un'altra collaborazione con una mia amica cuoca, una mia amica di vecchia data, e abbiamo deciso di fare questo video in collaborazione per preparare una serata in giardino, una cena con gli amici, io penserò al trucco e lei alla cucina e vi assicuro che ne vedrete veramente delle belle. E adesso ho finito sul serio, spero di non avervi annoiato, vi lascio al tutorial, ciao! Allora, ho già messo su il fondotinta e la cipria come base del mio ombretto. Se non mi vedrete sempre fare questa operazione, cioè base dell'ombretto, sappiate che sarà sempre e solamente fondo e cipria, non metto basi apposite. Quindi procediamo con la stesura della prima parte dell'ombretto e prendiamo dalla 96 Ultra Shimmer questo marrone qua, questo qua, con un pennello piatto. Dopo aver preso un po' di prodotto, andiamo a bagnare il nostro pennello e applichiamo sulla palpebra mobile. Facciamo attenzione a non uscire dal confine appunto della palpebra mobile. Al mare quando
Prendiamo adesso una matita nera e tracciamo l'attaccatura delle ciglia superiori fino più o meno a metà occhio. Non deve essere una linea troppo precisa perché poi andrà sfumata, e l'angolo dell'occhio in questo modo. E andiamo a riempire questa parte così, e con il pennello che abbiamo utilizzato prima per stendere l'ombretto marrone andiamo a prelevare un po' del nero dalla stessa palette, eccolo, e sfumiamo la matita. Prendiamo adesso un pennello morbido e andiamo a sfumare tirando all'indietro l'ombretto appena messo. Prendiamo adesso un pennellino angolare e preleviamo un po' dell'ombretto marrone che abbiamo steso per primo e lo andiamo ad applicare all'attaccatura delle ciglia inferiori in questo modo. Prendiamo ora la matita nera e ripassiamo questo tratto solamente nella parte finale, così. Riprendendo in mano il pennello con cui abbiamo applicato gli ombretti finora, andiamo a unificare tratto di matita e ombretto marrone che abbiamo steso nella parte inferiore dell'occhio, così. Se vediamo che l'ombretto messo nella parte inferiore dell'occhio scende troppo rispetto al primo occhio, basterà prendere il pennello con cui abbiamo steso il fondotinta, prelevarne un po' e andare a correggere in questo modo. Riprendiamo la matita nera e la mettiamo nella rima interna dell'occhio. Diamo ora un tocco di colore al nostro smokey, che può rimanere molto tranquillamente così e sarebbe uno smokey semplicissimo, e preleviamo dalla stessa palette 96 Ultra Shimmer questo verde qua, che è un verde dorato, sembra un verde moscone, ma potete tranquillamente scegliere uno di tutti i colori che avete a vostra disposizione a seconda del vestito che portate o dell'umore che avete quel giorno. Io prendo il verde perché oggi sono ispirata dal verde. Lo prendiamo con le dita e lo applichiamo nella seconda metà dell'occhio in questo modo, e picchiettate fino a che l'intensità non sarà come voi volete. Potete andare sempre a correggere anche l'altro occhio in questo modo. Adesso, stessa palette, prendiamo un po' di questo che è un panna doratino con il dito e lo applichiamo al centro dell'occhio, così. E lo stesso sotto l'arcata sopraccigliare. Passiamo alle sopracciglia. Io utilizzo una matita marrone, la Light Brown di Revlon, era la 03, scusate, ma ne è rimasta veramente poca, vuol dire che la utilizzo allo sfinimento, e andiamo a marcare le sopracciglia. Secondo me sottolineare, correggere o modificare le sopracciglia è uno dei passi fondamentali per quanto riguarda il make-up, perché
se tornate un attimo indietro, vedete lo stesso trucco senza il sopracciglio sottolineato, vedete che è nettamente diverso. Quando gli occhi sono belli carichi, truccati belli forte, è comunque bello avere questo contorno che rende lo sguardo più intenso. Passiamo alle ciglia, piegaciglia. E mascara, mi vedete utilizzare sempre lo stesso mascara che è l'effetto ciglia finte di Saint Laurent, il numero 01, perché è assolutamente fantastico, costa un pochino di più dei mascara normali tra virgolette, però vi assicuro che l'effetto è veramente veramente bello. Aggiungo anche in questo caso il top coat di Kiko e questo è il curling. Mettiamo un po' di mascara anche nelle ciglia inferiori. Per le guance utilizzo la parte di ombretti sul corallo arancione della palette 96 Ultra Shimmer. Il bello di questi fard improvvisati è che sono molto molto shimmer, per l'estate secondo me sono meravigliosi e c'è appunto questo contrasto fra zigomo shimmer e pelle invece opaca che secondo me è veramente d'effetto. Sfumiamo in modo che il contrasto non risulti troppo evidente e passiamo alle labbra. Possiamo utilizzare sia un lucidalabbra aranciato, è un lucidalabbra trasparente che però ha dei glitterini, vedete, sull'arancione ed è molto molto bello sulle labbra, è il Dior Kiss numero 248, oppure questo che è un lucidalabbra di Revlon, non riesco, oh, eccolo, il Super Lustrous è il numero 10 Raising Glass. Questo rimane un pochettino più coprente, questo invece è assolutamente trasparente. Adesso li proviamo entrambi. Metto per primo il Kiss Dior, anzi il Dior Kiss, scusate, lo metto un po' sulla mano e con un pennellino lo applico sulle labbra. E questo è il Dior Kiss numero 248. Andiamo a provare questo. Lo applico sopra. Come potete vedere, rispetto al labbro sopra, il lucidalabbra di Revlon colora un pochettino le labbra, le fa sul bronzato marroncino e sinceramente il colore a me non dispiace.